Ehi, buon compleanno. Grazie. Che farete stasera? Rituale di compleanno, maratona di film horror come tutti gli anni. Sai, secondo la leggenda, al sedicesimo compleanno una strega acquisisce i poteri. Un nuovo anno a me si svela. Ligita, corita, melaca, mistica. Fanciulla, madre e una megera. Ligita, corita, melaca, mistica. Noi ti evochiamo con una richiesta. Ligita, corita, melaca, mistica. Le nostre intenzioni manifestano. Vieni, vieni, vieni! Richiudete in ormocchi! Sì, Salem, siamo tornati! Ehi, le sorelle Sanderson! Scommetto che state cercando il palco. Come sempre... Dì, come sempre! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Grazie a tutti.